Far bollire l'acqua salata, mettere la pasta, cioè gli spaghetti, e lasciar cuocere. Nel frattempo, in una padella già riscaldata, sciogliere del burro e far cuocere la pancetta. Aggiungere la pancetta. Aggiungere la pancetta. Tempo d'acqua Mettere un pizzico di sale Mettere un pizzico di sale Scolare la pasta e unirla insieme alla palla Servire con delle foglie di basilico Ed ecco a voi la semplicissima pasta con panna e pancetta How to cook pasta con panna e pancetta Boil water and salt Put in the spaghetti pasta and let it cook In a pan melt the butter and cook the pancetta You may use bacon or sliced pork bits Mettere un pizzico di sale Succa la pasta Let's watch what's lascivious Ficad egg I save a pancetta I use a bagage To make a pancetta I will cook the pancetta . . . . . . . . . Pour in the all purpose cream and add water as well. Add a pinch of salt and pepper to taste. Let it cook under low heat until the cream begins. When the pasta is cooked, add it into the cream sauce and blend it out. Serve with basil leaves and that is your very simple pasta compana. How to make pasta compana and pancetta? Magpakulo ng tubig na may asin, ilagay ang pasta. Ang napili ko ay spaghetti at hayaang magluto ng ilang minito. Samantala, punawin ang mantikilya sa isang kawali at lutuin ang pancetta o maaari rin gumamit ng bacon. Let's go. Let's go. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti